Ancora un tir, ancora un gigante della strada, di quelli che mettono paura in un'estate insanguinata dalle tragedie. Il camion che piomba sull'auto, lo schianto che a tutti pare un boato. Poi le immagini, tristemente simili a un film che si ripete costantemente. Tocca al passante, alle 13 circa, all'altezza di Mogliano Veneto, poco dopo il casello di Preganzione. È qui che una Mercedes con a bordo marito, moglie e cognata, tutti e tre originari delle Marche, sta viaggiando in direzione Trieste all'altezza dello svincolo per la A27. La dinamica è ancora in corso di accertamento, ma da una prima ricostruzione l'attimo fatale sarebbe giunto nel momento in cui forse per un'indecisione l'auto ha rallentato fin quasi a fermarsi sulle strisce zebrate dello svincolo. Per il tir proveniente dall'Ungheria proprio dietro di loro è stata questione di istanti. Un impatto terribile. È la 72enne Livia Righi di Ancona, che si trova sul sedile posteriore a perdere la vita, schiacciata nell'abitacolo stritolato dal camion, che nello schianto perde anche una ruota. Muore sotto gli occhi del marito e della cognata, incastrati e feriti nei posti anteriori della vettura. L'autista del tir invece è illeso, ma sotto shock. In breve gli altri automobilisti di passaggio chiamano i soccorsi. La polizia stradale, il SUEM e i vigili del fuoco da Mestre e Treviso intervenuti con 3 mezzi, tra cui l'autogru. Senza dimenticare i 5 mezzi della società autostradale CAV, anche per gestire la coda di mezzi che in poco tempo si forma, ma che fortunatamente non supererà i 2 chilometri, facendo tornare la normalità dopo 3 ore circa. I 2 superstiti intanto vengono trasportati in ospedale d'urgenza. L'uomo fra i 2 è quello in condizioni più gravi. Nel frattempo la polizia stradale acquisisce le immagini delle telecamere dell'autostrada per accertare l'esatta dinamica della tragedia, l'ennesima in A4.